Ciao a tutti ragazzi e benvenuti sul mio canale. Oggi sono qua a recensire per voi questa Motion X600, lo speaker ad alta fedeltà di Soundcore, marchio di Anker, uscita da pochi mesi sul mercato. Confezione di questa Motion X600 in cartone ma elegante. Qui abbiamo una copertina che va a racchiudere la vera confezione di questo speaker. Adesso ve la faccio vedere. Andiamo ad aprirla. Come potete vedere si va a piegare in due posizioni, è un po' diversa dalle solite confezioni. Qui abbiamo la meravigliosa Soundcore X600, abbiamo il manuale, un opuscolo con le istruzioni di sicurezza, poi abbiamo un cavo per la ricarica di tipo USB-C, USB-C. Come potete vedere abbiamo uno speaker completamente in metallo, elegantissimo, veramente dà la sensazione di un prodotto premium. Le finiture e i materiali utilizzati per questa Motion X600 sono veramente di alta qualità. Vi faccio vedere, qua sulla parte frontale abbiamo un'elegante grata che va a proteggere i nostri altoparlanti. Come potete vedere qua abbiamo una maniglia incorporata nello speaker stesso, che tra l'altro ha anche un grip, ha delle scalanature in modo che possiamo afferrarla e avere una presa più salda. Parte posteriore sempre metallo, però più liscia, più morbido rispetto alla parte frontale che è più ruvida. Non ci sono imperfezioni, è veramente fatta davvero bene. Vi faccio vedere la parte posteriore della base, che invece questa è in una plastica dura. Potete sentire? Questa è una plastica dura, dove troviamo i 4 piedini di appoggio, mentre sulla parte superiore abbiamo la pulsantiera e qui, sorpresa, abbiamo un altro altoparlante, questa è la grata che va a proteggerlo, con il logo di Soundcore, la D di Soundcore. Altra cosa, abbiamo anche due scritte incise sui lati della cassa. Sul lato sinistro, vi faccio vedere, abbiamo la scritta Spatial Harmony, mentre sul lato destro abbiamo la scritta High Fidelity Audio. Dimensioni di questa X600, abbiamo una larghezza di 30,8 cm, compreso l'ingombro della maniglia. Sempre compreso l'ingombro della maniglia abbiamo un'altezza di 16,2 cm, mentre la profondità è di soli 7,5 cm. È davvero molto compatta come profondità. Io me l'aspettavo un po' più grandina, invece sorpresa è anche abbastanza compatto come speaker. Il peso è di 1937 grammi, quindi siamo vicini ai 2 kg. Non un peso diciamo eccessivo, è comoda da portare in giro con la sua maniglia e diciamo che non va a pesare negli spostamenti. Su questa Motion X600 abbiamo ben 5 altoparlanti pilotati da 5 amplificatori, quindi un amplificatore per ogni altoparlante. Sulla parte anteriore troviamo 2 woofer più 2 tweeter, mentre sulla parte superiore dello speaker abbiamo un terzo tweeter. E sorpresa, nella parte posteriore abbiamo un mega radiatore passivo che va ad aumentare la resa delle frequenze basse. La potenza di questo speaker è di ben 50 watt, che viene gestita da un processore di segnale digitale high-end che Anker promette essere ben 8 volte superiore rispetto al processore di segnale montato nelle generazioni passate dei suoi altoparlanti.
Risposta in frequenza di questa Motion X600 va dai 50 Hz ai 40 kHz, seppur nella media l'orecchio umano vada a percepire le frequenze racchiuse tra 20 Hz e 20 kHz. Un'estensione così elevata fa sì che la qualità del suono sia superiore e comunque in base ai limiti delle orecchie dell'ascoltatore potremo andare a percepire frequenze anche oltre i 20 kHz. In realtà nei bassi l'estensione reale ho visto che è almeno fino a 45-44 Hz all'incirca. Riesce a riprodurre note molto profonde, anche se ovviamente non ha molta forza in quel range. Qua, come potete vedere, abbiamo un cappuccio di protezione perché è impermeabile questa X600. Vi faccio vedere sotto cosa abbiamo. Abbiamo la porta di ricarica di tipo USB-C e abbiamo anche un ingresso AUX per poter collegare il nostro speaker a dispositivi come televisioni, computer, cellulari in maniera cablata se non vogliamo utilizzare il Bluetooth o se vogliamo risparmiare batteria o se vogliamo magari un audio anche di qualità più elevata. Su questa X600 abbiamo anche un microfono integrato per le chiamate, funziona bene in chiamata il microfono, l'interlocutore ci sente ottimamente, anche parlando a 50 cm di distanza, ho visto che non ci sono problemi. Unico aspetto negativo è che si sente il ritorno della voce nella cassa, che è un po' fastidiosa questa cosa. Allora, un'altra cosa, vi ho fatto vedere prima i 4 piedini su cui si appoggia la nostra Anker. Allora, devo dirvi la verità, la cassa in sé è abbastanza stabile, anzi direi che è più che stabile. Difatti ammortizzano bene, se andiamo a caderle un colpo, come potete vedere, ritorna subito in posizione. Però questi piedini, vi dico la verità, non sono perfetti. Difatti, se mettiamo canzoni con molti bassi, magari anche utilizzando un equalizzatore personalizzato per migliorarli ancora di più, trasmettono fastidiose vibrazioni o rumori che si avvertono anche quando andiamo a premere i tasti. E difatti, sollevando lo speaker, ci accorgeremo subito che scompariranno e che quindi derivano dai piedini che non isolano adeguatamente. Difatti, vi faccio sentire, sentite questo rumore, questi scricchiolamenti, anche se andiamo a premere i tasti, questi scricchiolamenti non sono i tasti che scricchiolano, ma sono i piedini che vanno a fare questa fastidiosa vibrazione. Allora, la cassa è waterproof, quindi è pensata anche per l'uso all'aperto. Ha l'aspetto, diciamo, di uno speaker più da casa, anche se in realtà possiamo portarsela all'aperto tranquillamente. Però devo dirvi la verità che è abbastanza fragilina cioè, seppur i materiali siano di altissima qualità e sia molto robusta, va a graffiarsi facilmente. Vi faccio vedere, io l'ho appoggiata sull'erba dove c'era un po' di ghiaia, non so se si vede adesso, si riesce a vedere, c'è qualche segno, non si riesce bene a vedere qua, potete vedere qua c'è un segno. Adesso vi faccio vedere la pulsantiera di questa Motion X600. Come potete vedere i tasti sembra che siano quasi touchscreen, invece sono dei veri e propri tasti, dei tasti fisici, e sono anche molto precisi. L'unico tasto che abbiamo qua d'accensione invece è infossato rispetto agli altri. Abbiamo per appunto il tasto d'accensione che serve per accendere e spegnere lo speaker. Abbiamo il tasto Bluetooth per il pairing. Abbiamo questo tasto qua che è il tasto per attivare la funzione speciale di questo speaker che è l'audio spaziale. Il tasto Bass Up che serve ad attivare la tecnologia proprietaria di Anker per l'elaborazione dei bassi. Abbiamo un tasto per abbassare il volume, un tasto per aumentare il volume, un tasto per mettere in play, in pausa, e mi sembra che sia il tasto play pausa che vada a cambiare le tracce su questa Anker. Inoltre può essere utilizzato anche per rispondere o terminare le chiamate oppure richiamare l'assistente vocale. Col tasto Bluetooth invece il tasto più abbiamo anche la possibilità di andare a resettare lo speaker premendolo insieme per 8 secondi e sempre col tasto Bluetooth possiamo anche andare a collegare un secondo speaker. Adesso vado ad accenderla, solo un secondo, quindi solo una pressione per andare ad accenderla.
e si è già collegata al mio dispositivo. Veramente carina anche la melodia di Anker con un bel basso profondo quando andiamo ad accenderla. Di base su questa Motion X600 abbiamo la firma Soundcore, in cui abbiamo bassi profondi e potenti ma non invadenti. I medi, devo dire la verità, sono veramente precisi e piacevoli, un suono ricco di dettaglio ma con alte frequenze che possono stancare e diventare taglienti soprattutto alzando il volume. Fortunatamente abbiamo la possibilità di personalizzare il suono andandolo a migliorare ulteriormente con un equalizzatore a 9 bande professionale. Il basso di questa Motion X600 mi è piaciuto davvero molto, soprattutto a bassi normali volumi di ascolto. Non è il solito basso martellante, è un basso potente e preciso che mira più alla qualità sonora. Tra l'altro, questo qua è un basso molto rapido e in più qua i bassi sono vibranti e si trasmettono sulla superficie dove appoggiamo lo speaker, soprattutto se andiamo ad appoggiarlo su una superficie come il legno. Se andiamo ad attivare il tasto Bass Up, i bassi diventano ancora più secchi ed incisivi. Questa Motion X600 ha molta forza nei medio-bassi, in particolar modo intorno ai 60-65 Hz, riesce a mantenere buoni bassi fino all'80% del volume circa, dopo diminuiscono leggermente e riesce a mantenere comunque bassi più profondi fino al 50-60% del volume. Dopo i bassi sono ancora belli, potenti, però vanno a calare la loro profondità. Di base, come potete vedere, c'è attivo questo tastino qua che è il tasto per appunto per l'audio spaziale, il vero punto di forza di questo speaker, e anche il tasto Bass Up. Se noi andiamo a disattivare il tasto Bass Up, abbiamo un basso più neutro, mentre attivando Bass Up, che è il sistema di elaborazione dei bassi di Anker, il basso diventa molto più presente e potente, ma senza andare a coprire le altre frequenze. Io vi consiglio di lasciarlo attivo soprattutto a bassi volumi, dove questa Motion X600 riesce ad essere ancora più godibile con bassi ben presenti. Invece, alzando il volume soprattutto oltre la metà o ascoltando musica ricca di bassi tipo musica elettronica oppure musica dance, potrebbe essere meglio disattivare questo tastino qua, questa funzione Bass Up, perché i bassi perdono, diciamo, un po' la pulizia che hanno volumi più bassi, producendo alle volte un fastidioso rimbombo. In più, un'altra cosa, in pratica la tecnologia Bass Up, seppur nell'applicazione venga indicato che non possa essere utilizzata con un equalizzatore personalizzato, questa informazione è errata perché noi possiamo andare ad utilizzarla anche con un equalizzatore personalizzato. Unica cosa che non possiamo andare a attivarla direttamente dall'app, ma possiamo attivarla sulla cassa e funzionerà anche con il nostro equalizzatore. Invece, come vi dicevo poco fa, questo tastino qua che va a attivare la funzionalità di audio spaziale è il vero punto forte di questo speaker. Aumenta il senso di spazialità del suono di questa X600, ingrandendo l'immagine sonora, migliorando la separazione stereo e aggiungendo dettaglio alla nostra musica. Dà una sensazione di apertura del suono e proprio una sensazione di maggior avvolgimento. Questa Motion X600 è molto dinamica, ha un volume elevato, i bassi vanno a diminuire sopra l'80% e questa cosa dipende anche molto dai generi musicali che andiamo ad ascoltare. Con alcuni generi musicali, ad esempio, i bassi vanno già a perdere a volumi un po' più bassini, intorno al 60-70%, mentre con altri tipi di generi invece sono ancora potenti fino all'80% all'incirca. Adesso vi faccio vedere l'applicazione di Anker e poi andiamo a sentire come suona. Abbiamo il livello di batteria qua. Qui, come potete vedere, abbiamo l'equalizzatore. Adesso la firma è quella predefinita, ovvero la firma Soundcore. Qui abbiamo il livello di volume, regolabile anche da qua, il tasto play e pausa. Abbiamo anche il tasto qua di accensione e spegnimento, possiamo spegnere la cassa direttamente dall'app. Qua, come potete vedere, c'è scritto LDAC, perché questa cassa supporta il codec di Sony ad alta risoluzione, quindi avremo un trasferimento di dati 3 volte superiore. Se volete attivare il codec ad alta risoluzione, basta andare qua nelle impostazioni, vi faccio vedere, su modalità audio, e qua, come potete vedere, abbiamo due opzioni: qualità audio preferita, che è appunto quella del codec LDAC, oppure possiamo scegliere di avere una durata maggiore della batteria combinando qualità audio e connessione. Inoltre, oltre a fare questa operazione qui per attivare il codec della Sony,
Dovremo anche uscire dall'applicazione, andare sulle impostazioni, andare sul nostro dispositivo Bluetooth, quindi la Motion X600 in questo caso, e nelle impostazioni dovremo andare anche ad attivare la spunta, come potete vedere adesso è già attiva, del codec G-Sony per appunto attivare l'alta qualità. Qua come potete vedere ci mostra la versione del firmware, quindi firmware nella nostra cassa, c'è anche il numero di serie, messaggio vocale. Questo è per attivare o disattivare i toni, se non ricordo male, dovrebbe essere per quello. Quindi possiamo anche andare a spegnere i toni della cassa. Autorizzazione degli appunti invece mi sembra che sia per rinominare il nostro equalizzatore, quindi chiamandolo con il nostro nome o con un nome specifico che vogliamo, dovremo dare questa autorizzazione. Allora, qui c'è il pulsante anche della luminosità per appunto i nostri tasti, come potete vedere veramente belli, sono da vedere. Mi sembra che sia configurata già in modalità alta come standard. Possiamo scegliere se andare a configurarla alta, bassa, media, oppure andare a spegnerla addirittura per risparmiare altra batteria. Qui abbiamo anche una funzione di spegnimento automatico e possiamo anche selezionare 4 diverse possibilità, 5, 10, 20 e 60 minuti, 20 minuti è l'opzione predefinita. Possiamo anche andare a disattivare lo spegnimento automatico, quindi può rimanere sempre accesa la cassa se vogliamo che sia così. Vi faccio vedere aggiornamento del firmware, quindi è l'ultimo aggiornamento già eseguito, e poi qua abbiamo il manuale utente disponibile in varie lingue. Come potete vedere qua ci sono veramente tantissime lingue disponibili, e qua abbiamo le nostre specifiche alimentazione 5 volt 3 ampere, quindi l'ingresso di carica supporta fino a 5 volt 3 ampere. Capacità della batteria, abbiamo una batteria da 6400 mAh a 7,2 volt, potenza di uscita già detta prima 50 watt, durata di carica di 6 ore. Io ho effettuato vari test e utilizzando un caricatore Quick Charge 3.0, invece delle 6 ore qua dichiarate da Anker, la cassa ha impiegato 4 ore e 56 minuti per ricaricarsi completamente da 0 a 100. Qua abbiamo invece tempo di riproduzione dichiarato da Anker, quindi la capacità della batteria dichiarata da Anker è di 12 ore, anche se qua c'è scritto tempo di riproduzione varia a seconda del livello del volume del contenuto musicale, quindi molto vago, una cosa molto diciamo messa lì. E difatti vi faccio vedere i test che ho fatto io della batteria. Allora, 30% del volume, questa Anker Motion X600, 30% del volume con la firma Soundcore, quindi suono predefinito di Anker, l'audio spaziale e la modalità Bass Up attivate con i nostri tasti con la luminosità al massimo, è arrivata a durare ben 14 ore e 40 minuti con il volume al 30%. Stessa cosa però al 52% del volume sono arrivato ad un'autonomia di 8 ore e 15 con questa Anker. Quindi 52% del volume, firma Soundcore e luci tasti accese al massimo, 8 ore e 15 minuti. E sempre anche con l'audio spaziale attivato. Mentre con un volume del 73% sono arrivato a riprodurre musica per 6 ore e 49 minuti, e con un volume del 100%, quindi volume massimo, questa Anker è durata ben 5 ore e 3 minuti. Quindi direi che la durata della batteria è ottima, e forse non la cassa con la batteria diciamo con la batteria più duratura. Ci sono casse di dimensioni simili che riescono ad arrivare anche a 24-30 ore al 50% e magari anche più ore a livelli più elevati. Livello di impermeabilità, come potete vedere, è IPX7,
Ciò significa che questa cassa, con il cappuccio di protezione qua dietro ben chiuso, ricordatevi, lo raccomanda anche Anker, quindi con il cappuccio ben saldo questa Motion X600 può essere immersa fino a 1 metro di profondità per un massimo di 30 minuti. Invece nessuna protezione contro la polvere è riportata. Il Bluetooth è di tipo 5.3, ovviamente come già detto prima c'è il codec LDAC di Sony integrato. Parlando della latenza, guardando video su YouTube non ho riscontrato alcun tipo di latenza, quindi ottima anche per vedere i video. Portata Bluetooth, raggio Bluetooth astronomico perché vengono dichiarati ben 100 metri, che mi sembra che sia la portata massima per il Bluetooth di tipo 5.0, se non ricordo male. Io l'ho testata in campo aperto e questa cassa riesce addirittura a superarli i 100 metri, arrivare anche a 104-105 metri, però senza ostacoli di mezzo, se non devono esserci proprio ostacoli. Adesso ve la faccio vedere in funzione, ve la faccio sentire. Vedere firma Soundcore, bassi extra, voce, voice, questa è amplificazione alti o bilanciato. Adesso vi faccio sentire bassi extra, voce, amplificazione alti, bilanciato, e la firma Soundcore predefinita. Senza l'audio spaziale, con l'audio spaziale. Vi faccio vedere l'equalizzazione che possiamo andare a personalizzare completamente. Qua abbiamo un equalizzatore veramente professionale a 9 bande. Come potete vedere, le bande vanno da 80 Hz a 13 kHz, regolabili da -8 fino a +8 decibel. Però qua c'è la possibilità, che vi consiglio altamente di farlo se andate a creare un profilo personalizzato, di andare sulle bande complete e quindi avere veramente un equalizzatore professionale. Possiamo partire ben da 48 kHz, quindi basterà andare a premere su questi punti qua e potremo andare da 48 kHz sulla prima banda di frequenza fino a 89, e qua possiamo andare a regolare da +8 a -8. Io personalmente ho ridotto le ultime bande di frequenza e enfatizzato leggermente i bassi più profondi. Per quanto riguarda il confronto sonoro, ho deciso di andare a confrontare questa Motion X600 con la Tribit Stormbox Blast. Allora, io sono andato a confrontare queste due casse principalmente per la fascia di prezzo. Il confronto diciamo che non sarebbe proprio dei più equi perché la Tribit Stormbox Blast è veramente molto più grande e pesante rispetto alla Anker Soundcore Motion X600. Difatti questa Motion X600 non può competere con i bassi e la potenza che abbiamo su questa Tribit Stormbox Blast. Però questa Anker Soundcore Motion X600 riesce con il suo audio spaziale ad avere un palcoscenico maggiore con più dettagli e una migliore separazione. Adesso
Vi faccio sentire questa Stormbox Blast contro la X600. Partiamo con un volume del 20% e equalizzazione di base, quindi equalizzazione music sulla Tribit e equalizzazione firma Soundcore sulla Anker, dove lascio attivato anche l'audio spaziale e la funzione Bass Up. Partiamo con la Tribit. You just like the vibe, girl. 20% di volume. You just like the vibe, girl. Anker. You just like the vibe, girl. 20% di volume. You just like the bad girl. In me she's the best. Easy with the sad girl. She put you to the test. Now she's just a mad girl. Tribit. Let her go out it. Go up and down it. You just like the bad girl. In me she's the best. Easy with the sad girl. She'll put you to the test. Now she's just a mad girl. Anker. Tribit. Faccio sentire a un volume un po' più basso. 7% del volume. Motion. Sentite che sembra anche un pochino più incisiva la Motion X600 a bassissimi volumi di ascolto. Tribit. Anker. Riesce a tirare fuori un basso migliore questa Anker a bassissimi volumi rispetto alla Tribit. Ovviamente alzando il volume la Tribit andrà a vincere abbastanza facilmente sui bassi contro l'Anker. Faccio sentire un'altra traccia, andiamo a alzare un pochino il volume. Partiamo con la Anker. %, del volume. Tribit. Anker. Tribit. Vediamo un'altra traccia. Partiamo con l'Anker.
siamo al 40%. Diamo l'extra bass sulla tribit. Anchor. Concludendo, questa Motion X600 per me promossa, non è perfetta, diciamo che dovremmo andare a modificare, a ritoccare un pelino l'equalizzazione per farla suonare al meglio. Comunque riesce a tenere testa alla tribit, seppur alzando il volume la tribit si dimostra superiore in quanto a potenza e bassi. La funzione dell'audio spaziale rende il suono veramente molto più bello, più aperto, ci fa sentire dettagli che su altri speaker non esistono. Anche qua però ovviamente dipende sempre dal genere musicale che andiamo ad ascoltare. Su alcuni generi, ad esempio con la musica strumentale, con la musica ad esempio jazz, mi piaceva davvero molto, si sentiva veramente proprio un senso di spazialità. Magari su altri generi invece non si sentiva un senso di apertura come su quel tipo di musica lì. Per me anche il Motion X600 utilizzo a volumi normali e bassi. Tribi Stormbox Blast utilizzo a volumi medi e alti, direi all'aperto col Blast anche se è molto più pesante, al chiuso con questa Motion X600. Io spero di esservi stato utile con la mia video recensione, vi ringrazio per aver guardato il video, se avete bisogno di altre informazioni o avete domande, richieste, chiedete pure nei commenti. Noi ci vediamo al prossimo video e un saluto a tutti!